il prossimo anno che vedi la fontana con i colori è bella? si, lo porterò qua, questa è la più grande così il regno dove va fuori ha convito neanche la domenica è bianca, viva il verde, va con i colori però mi piace, mi fa allegria, ma poche volte lo hai in città perché un po' costa, sarà costoso, roti il led guardate quella riga verde, bianco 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 e verde, altrimenti c'è altri colori per me viola e basta con lilla grazie lilla e dopo te si, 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 e torno i colori Grazie.